Ciao a tutti e benvenuti su GameBreak. In questa serie di video andremo a vedere il gioco Ring of Elysium, disponibile su Steam da settembre 2018 ed attualmente in beta. Lo scopo di questa serie è quello di analizzare i diversi elementi che compongono il gioco, così da permettere ai nuovi player di apprezzarlo maggiormente. In questo primo video parleremo del gioco in generale e delle sue caratteristiche. Ring of Elysium è un multiplayer online di tipo Battle Royale e l'attuale stagione è ambientata fra le montagne innevate. A causa di un'imminente tempesta di neve, i 60 giocatori dovranno sopravvivere fino all'arrivo dell'elicottero di salvataggio. Tuttavia, questo elicottero ha solo 4 posti, quindi massimo 4 player potranno salvarsi e vincere la partita. Per questo motivo i giocatori saranno spinti a cercare il migliore equipaggiamento possibile e a lottare tra loro per la sopravvivenza. Una delle caratteristiche che mi entusiasma di questo gioco è la libertà di movimento data al giocatore. L'ambientazione innevata fornisce infatti possibilità di muoversi mediante alianti, teleferiche, snowboard e molto altro di cui parleremo nei prossimi video. Il gioco è attualmente free to play, disponibile su Steam e non è pay to win, quindi non è possibile spendere soldi reali per avere dei vantaggi di gioco. Insomma, se vincete uno scontro è perché siete stati più bravi o più fortunati dell'avversario. È possibile acquistare degli oggetti in gioco, ma si tratta esclusivamente di skin, come la maglietta blu piuttosto che nera, insomma dei fattori puramente estetici. Altra nota di merito è data al fatto che prima di entrare in partita sia possibile scegliere la prospettiva con cui si vuole giocare, se in prima o in terza persona. Una volta scelta entrerete in dei server in cui tutti i giocatori usano quella prospettiva, per mantenere il gioco più bilanciato, e potrete cambiarla a piacimento prima di ogni partita. Qualora si gioca in gruppo, quindi in 2 o 4 persone, sarà il creatore del gruppo a scegliere per tutto il team quale prospettiva verrà usata. Il menu principale si rivela piuttosto intuitivo. Nella parte destra vi è la lista amici, in cui è possibile tramite il bottone Add Friend aggiungere nuovi amici o vedere fra quelli aggiunti chi è online e chi è offline. Quando un amico è online comparirà un apposito bottone per invitarlo in squadra e potervi quindi giocare assieme. Sempre sulla parte destra vi sono informazioni sul vostro account, quindi in questo caso il vostro livello, e sulle missioni settimanali e giornaliere, che andremo a vedere prossimamente. Sulla parte sinistra vi sono le diverse modalità di gioco. Event Mode è una modalità speciale, uscita nel periodo natalizio e sicuramente ne usciranno altri in futuro. Normal è lo stile di gioco diciamo classico, in cui è possibile scegliere se giocare da solo, in coppia o in squadra, e come già accennato se in prima o in terza persona. Adventurer Pass è semplicemente il classico Battle Pass presente in molti giochi. Giocando voi accumulerete esperienza e questa esperienza vi servirà a sbloccare degli oggetti, in questo caso dei guanti o delle maglie. È possibile comprare il Pass Premium per sbloccare più oggetti contemporaneamente. Challenges sono le sfide settimanali. Queste sfide danno dei punti che servono per incrementare il proprio valore di Battle Pass e quindi sbloccare più premi. Senza il Premium è possibile sbloccare fino a 4 sfide. Comprando il Premium è possibile sbloccare anche le ultime 3 e quindi accumulare più punti. Appearance serve per gestire l'estetica del nostro personaggio. Possiamo infatti personalizzarlo scegliendo il cappello, il tipo di guanti, la mascherina e altri dettagli. Nella parte sulle statistiche è possibile vedere informazioni sul proprio gioco, quindi l'arma più usata, le vittorie, le kill e quant'altro. Queste statistiche sono separate in base al tipo di partita fatta, quindi solo, duo o squadra, e sono distinte fra quelle della prima e quelle della terza persona. Battle Buddy è un sistema di inviti, quindi è possibile copiare questo codice, inviarlo ad un vostro amico e quando questo vostro amico giocando raggiungerà un certo livello di esperienza o farà dei punti, voi riceverete dei premi. Lo store e i currency packs sono sostanzialmente la moneta in gioco, cioè è possibile spendere dei soldi reali per comprare questi e-points e poi questi e-points vengono utilizzati per fare degli acquisti in game. Questi acquisti non vengono fatti durante la partita ma vengono fatti nello store e si tratta, come già detto, di cose puramente estetiche. Prima di concludere questo primo video andiamo a fare un'analisi dei requisiti di sistema necessari per giocare a Ring of Elysium. Stando a quanto scritto su Steam, Ring of Elysium è giocabile soltanto su piattaforma Windows, ma immagino che sia giocabile anche su Linux o su Mac mediante appositi emulatori.
I requisiti minimi comprendono un processore i3 di ottava generazione, 4 GB di RAM e una Nvidia GeForce come scheda grafica GT730 o equivalente. Personalmente vi posso dire che gioco con un processore i3 di ottava generazione, 16 GB di RAM, ma sono convinto che ne bastino 8, e una scheda Zotac 670. Con queste specifiche riesco a giocare abbastanza bene a dettagli bassi, senza troppe pretese perché la scheda è comunque un po' vecchia, e non ho mai riscontrato dei blocchi o dei cali di FPS. Ricordo comunque che i requisiti minimi espressi da Steam sono quelli minimi necessari per lanciare il gioco, non per giocarlo in modo fluido. Quindi se voi avete questi requisiti riuscirete ad avviare il gioco, ma probabilmente la vostra esperienza sarà brutta perché andrà a scatti, farà fatica. È consigliabile quindi avere dei requisiti un po' più alti, non necessariamente pari a quelli raccomandati, ma superiori a quelli minimi. Quanto ai requisiti raccomandati, è consigliato un processore i5, 6 GB di RAM e una Nvidia GeForce GTX 1050. Ora, quanto alla memoria, penso che la maggior parte dei computer oggigiorno abbiano intorno agli 8 GB di RAM, quindi a meno che non state giocando su una piattaforma particolarmente vecchia, non avrete problemi con la RAM. Vi posso dire che il gioco non pesa eccessivamente sul processore. Io ho un i3, è vero che è un i3 di ottava generazione, quindi nuovo e più potente di quelli precedenti, ma non ha mai sofferto troppo, quindi anche con processori leggermente più vecchi riuscirete a giocare. Dal punto di vista grafico, se giocate comunque con delle impostazioni un po' più basse, quindi senza delle pretese troppo alte, non ho mai riscontrato dei frame drop, dei blocchi o dei problemi. Il gioco riesce a essere fluido sempre, anche quando in scena vi sono più persone, quando queste si sparano, eseguono delle azioni o interagiscono con degli oggetti. Comunque la quantità di frame è stata sempre soddisfacente. Possiamo dedurre quindi che il gioco sia ben ottimizzato, almeno su piattaforma Windows appunto, con un uso diciamo giusto delle risorse, senza esagerare, senza appesantire troppo né la scheda video né la CPU. E per oggi è tutto, se il video vi è piaciuto fatemelo capire lasciando un bel mi piace qua sotto. Ricordate inoltre di iscrivervi al canale e attivare la campanella per non perdere i prossimi video e tutorial. Se avete delle domande o volete esprimere il vostro parere potete farlo nei commenti, cercherò di rispondere appena possibile. Ciao a tutti e ci vediamo al prossimo video.